Salve a tutti quanti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video su questo gioco che avevo intenzione di fare tanto tempo fa Adesso ci riesco Siamo qui su Dead Be The Light e qui con me c'è E io sono Pain Master E poi abbiamo il Sailor Killer Eccolo qua che io non voglio vederlo in faccia Quindi scappiamo subito Ah che è questo qui davanti a me? Ah ecco sei tu Questo è Cortex credo, quello con gli occhiali Non lo so Chi è questo che sta camminando? Chi è che è con me? Io Eeeh sei tu questo è questo esterno? Questo è quello con gli occhiali che si sta passando Oh mio Dio Chi è cos'è? Non fare casino con questo generatore Come si ripara? Ho paura del Sailor Killer No Lasciami in pace Sono già Ah no No Lasciami Lasciami Via via Aiuto Aiutatemi Aiutatemi Aiuto E dov'è che sei non ti vedo Aiutatemi Mi sta infilzato Ma dai Ma non potete lasciarmi qui Tenta la fuga No non tentare la fuga Perché ti si abbassa la barra della vita Aiutatemi allora No non voglio morire qui Aiutatemi Sono a fianco a te Aiutatemi Sono qua sono qua Via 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 Andiamocene Ok Bisogna delle buttande nuove Sto cercando di farlo funzionare Ma non capisco come si reattiva No basta Venuti coglioni Lasciami stare Ma perché il Sailor Killer ce l'hai con me? Io ho dei figli Lasciami stare No No Aia No Aia Ma perché io? Cosa ho fatto? Qua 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 Vai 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 A destra Non fatti stuprare Ti prego Aia No No povero Pain Pain Divincolati Dai un Dai un cazzotto in bocca Dai un cazzo Dai un cazzo Dai un cazzo dei coglioni Vai qua a casa Non so se ci arrivo Sfrantumagli la testa Non so Oh no E vabbè che urlo Attento Attento Amico Attento Ma non capisco niente Signor Killer Che killer è? Che parla male? Semma Dark Fener Che cazzo sta dicendo? Corte scappa Corte scappa E ho capito Io scappo Ma dai Non ti Non ti Non ti Non ti Non ti puoi dare Grazie Signor Killer Ma è stronzo No però se tipo spammi A e D Vedi che c'è questa barra che sta caricando Sì Quando arriva al massimo ti liberi Eh ma adesso mi da cazzo è la trappola Ma dai ma siete i peggiori aiutanti del mondo cazzo Ma come si fa? Pensa all'altro Cortex Cortex Vai verso la botola È l'unico modo per vincere la partita Bella botola Quella che hai visto prima Ci sei passato sopra Ah sì Ahia Ma è che No a sinistra Non a destra Esatto Non te Ce l'ho col killer Ah Killer Devi andare a sinistra Non a destra Ahia Oh mio Dio Oh mio Dio Che culo Cortex Che culo Oh mio Dio Che culo Cortex Vabbò esci Fagli vedere No No Che l'air killer Fatti eviti No sei l'air killer E' che muri prima forse Dai dai Com'è morto alla fine E' morto prima E' sanguato Aiutatemi Ho paura Ma lui non sa chi sono io Quindi mi potrebbe uccidere anche lui subito Non è giusto Aiuto Aiutatemi Non voglio morire C'è tu una trappola Ah Aiuto Ma io andavo a salvare Eh certo Facile per te Ho la responsabilità di un mondo intero Vedo Mi vedo Cortex Te viene da salvare Aia Cazzo Merda C'è la trappo Cazzo Aio via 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 Aia Cazzo Merda Maffa Cristo Aiuto Cazzo Merda Lasciami in pace Mette l'ansia Questo con l'immortezza Cazzo Sono vostro amico Voglio salutarvi Mo' parte con la motosega Tipo Eh Eh Attento che la motosega Eh Non è molto facile Perché quando giri Giri male diciamo Ma io voglio solo salutarvi Voglio solo essere vostro amico Eccomi Salve ragazzi Come state? Io sto bene Mi chiamo Johnny Eh non mi piace Aia Oh Ti ha preso quella motosega Ma che sfida Cazzo che sfida Eh scusa Io volevo essere solo tuo amico Ma non devi scappare Ti voglio solo tenere Aspetta Ti tiro su Ti tiro su Come sei bello Con i peli sulle spalle Vieni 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 Ok dai Ti porto un attimo A riposare Aspetta Dove ti posso lasciare però Eh Cortez Io volevo essere tuo amico Aia Dopo parliamo della nostra amicizia Via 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 Cosa vuoi da mettere poi? Eccoti amico Dove sei andato? Amico? Non sei andato Oh Porca Vieni qui Vieni qua Devo parlare Ma io vi perdo subito Non è possibile In questa mappa Non vedo niente Via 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 No Venite qui Non scappate Ciao No Non scappate Rimanete amici miei Oh mio dio